Di Sibilla aleramo, morte che conchiudi giovinezza. Morte che concludi giovinezze preziose, mentre via le rapisci noi sferzi, noi, già carichi di tempo e di dure vittorie, sferzi a vivere ancor le primavere sopravvenienti con la loro passione, e nel cielo si irradiano le tue rapine altere, morte, e ci guardano i die pietose.